Mamma, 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 Peppa La borsa di Peppa vai a prenderla, amore Lo fai partire? Non è che lo fai troppo lungo? Ma ce la fa portare tutto? Tutto, tutta sei E chi è sei? Sei Sbagliare di tutto, Sergio? Guarda come sono, vuole andare a tutto Quanto è tutto Ce la fai? Una Io Una Io Sbagliare di tutto Grazie a tutti. Grazie a tutti.